Beh, oggi si chiude un cerchio relativamente al ripossesso dell'immobile da parte nostra, però ancora la strada è lunga perché abbiamo un procedimento penale in corso dove risultano 3 indagati e dove ancora non si sa niente perché non sono neanche chiuse le indagini e ci domandiamo il perché. Poi per quanto riguarda la legge, il disegno di legge presentato all'ARS, all'Assemblea regionale siciliana, dal Movimento 5 Stelle tramite l'onorevole Vanessa Ferreri, che dopo diverse sedute andate a vuoto è stato approvato all'unanimità, e ritengo sia una cosa utile perché se allora ci fosse stata questa legge sulla impiegabilità della prima casa, magari mio padre sarebbe qua con noi in vita. Senta, che solidarietà ha sentito al di là di quella della politica? Leggevo una sua intervista stamattina dove diceva che c'erano state anche tante piccole donazioni provenienti dal nord-est. Sì, grazie ai tanti italiani che ci hanno donato anche con piccole donazioni di 10 euro, 20 euro, noi siamo riusciti assieme al Movimento 5 Stelle, alla somma che ci ha dato il Movimento 5 Stelle, a riacquistare il nostro immobile.